Eccoci, ringraziamo l'intervistato Maurizio Fogoni del ristorante Viva Laurier di Ercolano e lo ringraziamo per la sua testimonianza. La prima domanda che vogliamo farle è: come nasce il ristorante Viva Laurier? Beh, innanzitutto nasce nel 1995 da una grande passione per il cibo e per il vino. Questo è stato sempre da piccolo un mio sogno, aprire una piccola trattoria, osteria, diciamo. E appunto nel 1995 apro Viva Laurier. All'inizio era praticamente solo era una vineria, non facevamo trasformazione, servivamo solo salumi, formaggi, prodotti pronti del territorio praticamente, e accompagnato con del vino. Poi dopo qualche anno abbiamo messo cucina e abbiamo iniziato a fare trasformazioni. Oggi in cucina è molto forte il binomio tradizione-innovazione. La sua filosofia di cucina è più orientata verso una o verso l'altra? No, in pratica sono due, tradizione e innovazione sono imprescindibili. L'innovazione parte dalla tradizione. Prima praticamente la cucina era del territorio, unicamente del territorio, perché non c'erano i mezzi per cambiare oppure per provare cose nuove. Ora invece c'è a disposizione la tecnologia, per esempio. Prima esistevano fuochi e forni, legna e cose del genere. Ora abbiamo a disposizione forni con 20 cotture, abbiamo strumentazioni nuove che ci permettono appunto da un piatto, magari anche della tradizione, di poter utilizzare nuove tecniche anche di cottura per poterlo modificare alla fine. Poi anche avendo la possibilità di conoscere altre cucine di altre nazioni, altri posti, quindi magari contaminare. Esatto, esiste una contaminazione maggiore e oggi è anche molto più facile, voglio dire. Televisione che con diverse trasmissioni, quindi oggi è molto più, magari un piatto tradizionale può essere facilmente elaborato diversamente, avendo a disposizione tutta questa informazione e queste strumentazioni. Per quanto riguarda la mia cucina, è una cucina tradizionale. La cucina tradizionale, la tradizione è la fonte di ispirazione, e poi magari c'è una interpretazione del piatto della tradizione, questo sì, però rimane comunque la tradizione la fonte principale della nostra cucina. Ripeto, oggi c'è forse troppa, e questo è anche un pericolo, perché a volte si perde di vista anche la nostra origine. La contaminazione va bene, io sono per la contaminazione, però bisogna mantenere sempre e comunque una propria identità, sicuramente. Come si può valorizzare un territorio tramite l'enogastronomia e quindi quanto sono importanti le piccole realtà locali per la valorizzazione territoriale? Il compito di valorizzare un po' il territorio è compito nostro, dei ristoratori, di proporre prodotti del territorio, anche se non è, voglio dire, per quanto riguarda il nostro territorio è abbastanza semplice, perché il turista, la persona che viene qui per visitare le nostre bellezze, già è consapevole della nostra ricchezza della cucina e dei prodotti. Un inglese, un francese già è consapevole di trovare dalle nostre parti una cucina importante, fatta da prodotti importanti. Per quanto riguarda i piccoli produttori, già qua entriamo in un discorso abbastanza complesso, perché sono sempre di meno e sempre meno appassionati alle produzioni tipiche, o per un fatto di margini, di guadagni, che magari si lasciano un po' attrarre da altri prodotti.
La globalizzazione ha creato un po' questa problematica. A differenza della Francia, dove il produttore, il contadino è legato e difficilmente si lascia attrarre da colture estere, qua invece sempre di più si perdono le produzioni tipiche, le produzioni importanti del territorio. Basta che andiamo nei mercati dell'ortofrutto, per esempio qua in Campania, vediamo che solo una piccola parte è formata da prodotti locali, tutto il resto da tutto il mondo, frutta, verdure, tutto praticamente. Abbiamo sempre più difficoltà a trovare prodotti locali. A meno che come noi non si ha un rapporto storico con il produttore. Ad esempio, per quanto mi riguarda, io da più di 20 anni ho un rapporto diretto con i miei fornitori, pomodori, frutta, verdure, ho i miei produttori e quindi per me è più facile, avendo un legame stretto che è nato da tempo. Però ripeto, se si va al mercato risulta sempre più difficile trovare prodotti del territorio. Invece qual è il primo ricordo che lei ha con la cucina? Il primo ricordo chiaramente è mia madre, spaghetti al pomodoro fresco. Spaghetti al pomodoro fresco è un ricordo che è indelebile. Mia madre lo preparava in 5 minuti e sento ancora non l'ho mai riprovato. Nonostante qua in cucina siano girati tantissimi ragazzi e cuochi in cucina, ma il ricordo dello spaghetto al pomodoro fresco di mia madre rimarrà indelebile, è indelebile. Inimitabile. Sì, anche per la memoria è legata a quel sapore, quindi anche se faccio cucinare, però la memoria, lo spaghetto al pomodoro fresco è quello di mia madre ed rimane il mio piatto preferito. E ha provato a riportarlo poi nella sua cucina una rivisitazione di questo piatto? Ho provato tanti altri piatti, spaghetto al pomodoro fresco deve essere quello. Abbiamo tutti i piatti, non so, la pasta ai piselli, la pasta con le legume, tanti altri piatti della tradizione napoletana, della tradizione campana, li abbiamo riprodotti, rivisitati, cucinati a modo nostro. Lo spaghetto al pomodoro fresco, anche per una questione lo facciamo a volte quando viene qualche amico, quando qualche cliente ci chiede ho la voglia di uno spaghetto al pomodoro fresco e Vesuvio, lo facciamo tranquillamente. Però riproporlo al menù, quello no, per diversi motivi. Ok, invece secondo lei il piatto che più rappresenta la dieta mediterranea? La pasta sicuramente. Diciamo che noi abbiamo sì, la pasta, perché allora io prendo me come esempio, io se non mangio pasta una volta al giorno pare che non ho mangiato e tutti noi del sud della Campania o della Campania, il napoletano, dobbiamo mangiare pasta. Infatti alla partita dei primi io do una particolare importanza, perché noi siamo pastaioli, noi dobbiamo mangiare pasta, almeno un paio di volte a settimana, anche se la mangio una volta al giorno. Invece se dovesse scegliere un piatto preferito appunto della dieta mediterranea, un piatto di pasta specifico? Il mio ricordo è sempre legato al pomodorino fresco, quindi allo spaghetto al pomodorino fresco, però ce ne stanno tanti, pasta e piselli, io mi piace particolarmente la pasta con i legumi, pasta e lenticchie, pasta e fagioli, però se devo scegliere un piatto a cui non rinunziare lo spaghetto al pomodoro fresco, sicuramente. Allora, la Francia ha ben chiaro come valorizzare le sue eccellenze. Ne è un esempio il concetto di terroir, termine che racchiude il territorio e le sue caratteristiche sia fisiche che geografiche, ma anche inteso come storia, cultura, tradizione, riconducibile a uno specifico vino. Il nostro paese è ben più ricco di eccellenze, ma tutt'oggi non riusciamo a valorizzarle appieno.
Secondo lei perché e cosa potremmo fare per indirizzarci verso questa strada? La Francia da sempre ha valorizzato i propri prodotti, perché secondo me loro hanno avuto da sempre un approccio molto più scientifico rispetto a noi. Loro hanno da sempre hanno analizzato un territorio, l'hanno studiato e poi l'hanno classificato. Da qua poi nasce il concetto terroir. Poi all'interno di un terroir loro hanno stabilito delle eccellenze, i cru per quanto riguarda i vini. Ripeto, secondo me loro sono stati bravi in questo perché hanno sempre studiato il territorio e le produzioni. Se consideriamo che fu chiamato Pasteur per capire quali erano i processi che portavano un succo d'uva alla trasformazione in vino, quindi lo studio delle fermentazioni. Quindi secondo me questa è la differenza, quello che non abbiamo avuto noi, quando abbiamo sempre considerato l'agricoltura un po' creare per sfamarci, creare per darci delle calorie per sostenere la giornata, ma questo è cambiato molto chiaramente nel dopoguerra e ora si sta un po' cambiando la rotta, in quanto molti figli di produttori hanno studiato ad agraria, quindi stanno tornando in aziende e stanno rimodernando, ristrutturando le aziende. Però ripeto, la differenza tra noi e la Francia è proprio questo, che loro hanno avuto sempre un approccio molto più scientifico e importante verso i prodotti della propria terra. No, ci sta un aneddoto divertente perché tra l'altro ultimamente mi ritorna in mente. E, quando ero piccolo mia madre ci cucinava a pranzo e poi la sera ci preparava un panino, così, perché magari chi tornava prima, chi tornava dopo. E io mi ricordo perfettamente la prima volta che ho avuto una emozione forte a contatto col cibo. Lei aveva preparato questo che noi chiamiamo gusciello, praticamente il pezzo di pane, la parte sotto, e praticamente l'aveva svuotato e aveva messo le poppette di sugo praticamente dentro. E io mi ricordo quella sera, quando tornai a casa ero affamato, vidi questo pezzo del pane con dentro le poppette nel ragù. E mi ricordo ancora la piacevolezza, cioè il fatto di stare bene mangiando e sentirsi bene mangiando delle cose. E questa è stata la mia prima emozione forte nel contatto col cibo, nel mangiare qualcosa. È stata un'emozione forte che potevo avere, 13 anni. Mi ricordo questa è la mia prima volta che ho capito quanto il cibo potesse emozionare, al di là dell'appetito, al di là della sera fame che può avere un ragazzo, un bambino di 12-13 anni. E quella era, non so perché, ma mi torna questo fatto di questo panino con le polpette del ragù che mi aveva dato un'emozione forte. E il mio ricordo cioè a pensare ricordo ancora quei sapori. Questo è un ricordo, la mia iniziazione, diciamo, all'emozione del cibo.